Dopo oltre 70 anni, il ricco e prezioso patrimonio numismatico del Museo Archeologico Regionale Salinas di Palermo diventa fruibile digitalmente grazie al progetto di digitalizzazione, gestione e valorizzazione della collezione di monete antiche avviato dalla direzione museale insieme all'Università di Palermo, al System Integrator Web Genesis, partner privato che ha finanziato l'operazione, presentato l'iniziativa Numini Digitali al Salinas, alla presenza dell'assessore regionale ai beni culturali e delle identità siciliane Elvira Mata, della direttrice del museo Caterina Greco, del dirigente generale del Dipartimento regionale dei beni culturali Franco Fazio e del presidente della società Web Genesis Antonello Pastorino. È un binomio, una sinergia assolutamente necessaria, perché noi dobbiamo far vivere questi nostri beni monumentali, questo nostro grande patrimonio artistico. Io ritengo che l'assessorato ai beni culturali e all'identità siciliana sia il vero motore economico della Sicilia e quindi va rilanciato in tutti i modi e non possiamo fare a meno sicuramente di quei privati che lo amano e che insieme al pubblico, in questo caso all'assessorato, possono portare avanti iniziative importanti come questa. Noi stiamo offrendo la possibilità di viaggiare attraverso appunto il digitale e di conoscere un patrimonio, quello presente al Salinas, cioè quello numismatico, che per oltre 70 anni è stato, diciamo, tenuto nascosto, no? In soffitta, quindi ritengo che sia da prendere come esempio per andare avanti e realizzarne sicuramente tanti altri. Il medagliere del Museo Salinas non è stato mai aperto al pubblico, ma accessibile ovviamente agli studiosi che hanno sia in passato che anche adesso continuato a studiarlo. È un patrimonio immenso, circa 50.000 monete, che racconta la storia della monetazione della moneta dall'età arcaica fino ad arrivare ai coni borbonici, che raccoglie reperti di scavo così come materiali da collezione, che soprattutto annovera al suo interno la collezione lasciata in eredità allo Stato proprio dal Salinas. Antonino Salinas, a cui il nostro museo è dedicato, fu un grande numismatico, cominciò dalla numismatica i suoi interessi, diciamo, archeologici, e quindi anche questo è un argomento interessante, ritornare alle radici attraverso la modernità. Si tratta di un accesso semplice e proprio volto non solo a favorire la ricerca e la conoscenza, ma la fruibilità attraverso il web. Questa banca digitale che stiamo progettando avrà un front-end web cui qualunque utente potrà accedere, visualizzare il patrimonio così come noi lo presentiamo e in forme semplificate, adatte appunto a qualunque utente, e richiedere all'occorrenza anche all'ente museale che gestisce appunto la collezione ulteriori schede, elementi conoscitivi ulteriori attraverso tasti dedicati. La banca dati e il front-end sono già, diciamo, pronti, stiamo ottimizzando alcune funzioni, quindi prestissimo sarà poi fruibile a tutti.